Quando i bambini fanno oh, c'è un topolino, mentre i bambini fanno oh, c'è un cagnolino. Se c'è una cosa che ora so, ma che mai più io rivedrò, è un lupo nero che dà un bacino. A un agnellino, tutti i bambini fanno oh, dammi la mano, perché mi lasci solo, sai che da soli non si può, senza qualcuno, nessuno può diventare un uomo. Per una bambola o robot, magari litigano un po', ma col ditino ad alta voce, almeno loro fanno la pace. Così ogni cosa è nuova, è una sorpresa, è proprio quando piove, i bambini fanno oh, guarda la pioggia. Quando i bambini fanno oh, che meraviglia, che meraviglia, ma che scemo vedi però, però, e mi vergogno un po', perché non so più fare oh. E fare tutto come mi figlia, perché i bambini non hanno peli, nessuna pancia, nessuna lingua. I bambini sono molto indiscreti, hanno tanti segreti, come i poeti, nei bambini vola la fantasia e anche qualche bugia, oh mamma mia, vada. Ma ogni cosa è chiara, trasparente, che quando un grande piange, i bambini fanno oh, ti sei fatto la bua, è colpa tua. Quando i bambini fanno oh, che meraviglia, che meraviglia.